Ringraziando Nicoletta Romanov, Janet Lenardi, Matilde e gli altri, devo ringraziare, Miss Italia, Gloria Bellitti, scusate se dimentico qualcuno, capirete, però grazie a ognuna di voi, ci vediamo l'anno prossimo, qui come l'anno scorso, ci vediamo l'anno prossimo e nei prossimi 365 giorni un impegno quotidiano per tutti. Grazie a tutti, mi chiamo Alda Merini e sono stata violettata nel cervello, non nel corpo, forse è peggio. Mi chiamo Alda e sono una solitaria, come Sant'Aldo che era un'eremita, sono nata il 21 a primavera, non credevo che nascere folle, aprire le zolle potesse scatenare tempesta. A tutte le donne, una mia poesia, perché la poesia mi ha salvato la vita, ricordatevi la poesia, l'amore e la tenerezza salva la vita. Fragile, opulenta donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa anche agli occhi di Dio, malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione. Spaccarono la tua bellezza e rimane uno scheletro d'amore, che però grida ancora vendetta e soltanto tu riesci ancora a piangere. Poi ti volti e non sai ancora dire, e taci, meravigliata, e allora diventi grande come la terra e innalzi il tuo canto d'amore. non, rien de rien, non, je n'aurai que rien. Ni le vien come a fett, ni la maore si la forbea regale. non, rien de rien, non, je n'aurai que rien. Tu mi fai valer, oblier, io comincio con te! Adesso sì, allora ci sono qui con noi anche le testimonianze, vogliono dire qualcosa? Il microfono è a disposizione per un saluto. Forza donne, siamo solo noi, dai! Ma diamo un messaggio, ci sono i maschi e ci sono gli uomini, i maschi se sono violenzi mandateli via, se gli uomini vanno bene rispettateli! Io voglio soltanto citare Diderot, che diceva che c'è una sola virtù nella vita, che è la giustizia, e c'è un solo dovere, che è la felicità. Ricordatevelo sempre! Brava! Donne, non abbiate paura! Ricordatevi, li partoriamo noi! L'unico problema è che vogliono tornare da dove sono usciti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!